una città tra le mille, l'estate e l'inverno rincorre, tra quattro pareti c'è un uomo, ascolta anche tu la sua storia, finché non si spegne ogni luce, lui vive in un mondo di carta, di fuori c'è il sole e la pioggia, la musica d'un organetto, la musica d'un organetto. E legge, rilegge quei libri, cercando tra i fogli il ricordo di giorni lontani, di storie, di voglie bruciate dal tempo. Sul muro di fronte si scorge la statua di Venere nuda, che un giorno così almeno sembra sorrise a quel giovane triste. Fu come se un volo d'uccelli avesse sfiorato la dea, il giovane sente un richiamo seguito da un raggio di luce, stupito socchiude l'ingresso cercando chi viene nel buio e vede due grandi occhi gialli uguali a lumini su tombe. Di fuori la neve, l'inverno, vicino ai suoi piedi una gatta. Lui tende le mani esitando, poi sulla città si fa giorno. E come se fosse una donna, solleva la gatta e la stringe, e teneramente una zampa accosta al suo volto bagnato. Mai più lascerà che ritorni la sua solitudine amara, darà tanto amore a quel caldo gomitolo vivo di lana. E passano i giorni nel sogno, e lui la accarezza e la nutre, e come se fosse un amante, la sera prepara il suo letto. Ed ecco, la dea si risveglia, le labbra si muovono, parla, l'amore si fa solo in due, la gatta diventi una donna! Più bella dei sogni più pazzi, appare una giovane nuda che offrendosi tende le braccia, lui grida: tu sei la mia rosa, sei il sole e il mio verde giardino, la felicità che aspettavo. Lei dice: mai più sarai solo, per sempre sarò la tua donna. Poi l'uomo raccolse ogni cosa e tutto portò da un mercante in cambio di un fulgido anello e un abito per la sua amante, e subito fece ritorno col sole d'agosto nel cuore e porse alla giovane nuda la veste e lo splendido anello. Negli occhi felici di lei si accende un deserto di stelle. Sì, l'oro voleva e lo prende, ma lascia da parte la veste, fissando la veste respinta, e il corpo di lei così nudo desidera avere gioielli e perle per ricoprirla. Ritorna l'antica paura di un letto deserto la sera. Allora decide, si ruba, la felicità non si compra. Uscì nella notte, nel vento, e mentre crollavano stelle, rubava, rubava,
rubava. All'alba le diede un tesoro. La donna felice rideva e lui la copriva d'argento, di perle splendenti e gioielli. Così tutte, tutte le notti. Quel corpo gli è entrato nel sangue e vuole che lei sia felice, ma senza le perle e i brillanti lui perde la donna e l'amore. Vorrebbe dormirle vicino, ma proprio non sa come fare. Così come quando era solo e triste, così se ne muore. Ma un giorno decide: stanotte io rubo per l'ultima volta e dopo vivrò la mia vita felice per sempre con lei. Le avrebbe portato la pietra più bella, più grande e preziosa che avesse da sola la fiamma di tutte le fiamme del mondo. Il giovane uscì nella notte, nel buio che tutto cancella. Un grido si sentì lontano. E un gemito subito dopo. Subito dopo. E un gemito subito dopo. E un gemito subito dopo. Al prezzo più alto si paga la felicità nell'amore. All'alba tornò con la gemma macchiata di lacrime e sangue. Al primo cantare dei galli lui entra, lei dorme tranquilla. La pietra preziosa è una stella che splende di luce azzurrina. Lui posa la gemma vicino e ancora più viva risplende. Il corpo bellissimo vibra, si muove, si sta per svegliare. La donna gli strappa la gemma, la bacia con tutto il calore che all'uomo non seppe mai dare. Col corpo riscalda la pietra, con essa accarezza il suo viso, il collo, il petto, felice, scordando quel giovane triste, capace soltanto di dare. La dea con il volto crespato, col braccio fa un gesto d'incanto, sul palmo un topo creando che fugge fin sotto l'armadio. La donna si scuote in un grido che sale nel cielo di piombo e come una gatta in agguato si lancia a inseguire la preda. La trova, l'afferra coi denti e morde la carne impaurita. La bocca è una larga ferita che gocciola perle di sangue. Negli occhi dell'uomo l'orrore, distende una macchia di nero e vede una nave che affonda, e dentro la nave il suo amore. Poi quando ritrova la forza di aprire i suoi occhi, è la fine. La donna è sparita e al suo posto sonnecchia una piccola gatta, una piccola